Ciao a tutti gli amici di Bologna in Lettere, a Enzo, ad Alessandra che mi ha invitato, a tutti gli altri, sperando di poterci vedere presto di, di persona. La prima poesia tra quelle che leggo in effetti ha a che fare con Bologna. Bologna, città stalagmite, fuori le mura, è quasi più acciaio che pietra. Novecento puro, la torre dell'Unipol impressa dal logo liquido del sole. Rocco, Gramsci, Montale tutti assieme. Nella calma minerale presidiata dai server. Ci sono anche i fiori, ma nessuno li capisce. Aggrappati ai terrapieni al riparo dei guardrail. Ci lasciano andare, non dicono niente. Crinali di collina al ritorno, cielo, cose che non so. Continuate a darmi limiti. Spingetemi a frugare nel mucchio del visibile. Diventate scrittura, accento che segna la pagina. Parole. Fatevi scrivere. Tenetemi in vita. Fermati in un punto e guardati attorno verso le sei, sei e mezza. Le narici bruciano di ossigeno e la notte sta sparendo veloce dove va a finire si ritira nelle ombre e lì prosegue nel primo minuto del giorno che inizia a sparire ti si incolla addosso ora sull'asfalto come fuori dalla tenda di Abramo c'è freschezza quasi enitore quando lo scarico del tir è una prima sigaretta che punge al fondo della gola un esordio eterno a quest'ora il cielo extraurbano emiliano. Rimani fermo e guardalo mentre supera in azzurro la comprensione. Poi dovresti guardare la luce franare sui calanchi. È così bella da fermare il cuore. A riassumerla non serve più dello spazio tra lampo e tuono otto secondi di sera autunnale per dire picchi e inespresso di una vita che è bellezza, spavento, carbonio. Vengono a riprendersela come gli olandesi le terre basse e rimangono la cosa più stupida mai fatta, dettagli sul trapasso, l'asfalto di un vicolo cieco pagato con le tasse. Poi ci si divarica fino a spezzarsi e mancare diventa il pane finito prima di cena, la fitta mentre riordini il cassetto. Cosa rapiscono le palpebre, cosa ritengono e poi rimane per il dopo come un amuleto egizio. Forse il sorso di un rosso buono o l'ebbrezza per una poesia che vorrei fosse mia. Di sicuro. A mancarmi, presento la sera sulle strettissime esse per Castelvetro, immagine di sfondo, salvata in memoria.